Abbiamo anche l'esco, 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 l'esco. Avventure di pesca ai confini del mondo? Ci pensiamo noi. Benvenuti su Dove c'è acqua. Ed eccomi di ritorno dopo due anni sugli stupendi reef corallini dell'Arabia Saudita. Ho un po' di conti aperti con dei pesci che mi hanno portato via esca e tanti metri di filo. Sono le sette e mezza di mattina, sono già entrato in acqua, c'è già altra gente che pesca e speriamo di vedere dell'attività. Bene ragazzi, buona fortuna a me. Questa volta se lo prendiamo lo portiamo su. Cerchiamo di non perderlo di nuovo. Allora ragazzi, Dex Stick Shad È una swimbait Affondante Sta sotto la superficie Io tendo a darle delle pullate leggere così È anche un'ottima esca da inframezzare ad altre pesche più pesanti Perché ovviamente Non facendo tutto l'attrito che fa un popper sull'acqua È più facile da lavorare Devo stare molto attento Perché l'ultima volta Ricevetti quell'attacco sotto i piedi Che veramente mi Mi mozzò il fiato Fisci on Pesce, pesce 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 Piccolo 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 Ma c'è Piccolo Ma c'è È un barracuda È un barracuda Non è tanto piccolo Per essere un barracuda È un bellissimo barracuda Devo stare attento A non perderla Ecco ragazzi Eccolo Che pesce incredibile Che pesce Pesce gigante Guardate che denti Incredibile Bluffin Trevalli Catch and Cook Sì! No! Si! NOO! Ma stavo facendo attenzione La stavo facendo attenzione Sì, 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 sì. Sì, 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 sì. Sì, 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 sì. Sì, sì, sì. Questo è uno spotted trevalli. Poverino che è preso dalla testa. È di una bella dimensione per essere uno spotted. Eccolo qua, ragazzi. Spotted trevalli. Guardate come il muso è più affusolato e poi ha tutte le punti nature. Poi non lo vedete, ma... It's a spotted trevalli. Similar to GT. Hai riflessi blu sul corpo e poi è tipo arcobaleno. Roy Slam ha finito di preparare il blu fin trevalli. Ma che c'è un cuore. Ma che c'è un cuore. Ma che c'è un cuore. È un cuore. È un cuore. È un cuore. C'è un cuore. Grazie a tutti.